Enzo Agostini, Oltre il respiro Rinascerò su questa polvere, portando con me le melodie di un tempo, su passi, fuori dal mondo. Respirerò il profumo della cenere che il vento porta con sé, porgendo una mano, rubandogli la malinconia. Ascolterò il suono della luce e con un sorriso guarderò l'ultimo raggio di sole che bacia le mie viscere. Cercherò l'ultimo addio tra gli occhi di felicità portando il mio sospiro, sulle labbra abbandonando senza respiro l'anima mia alla suo volere. Grazie per la visione!